Stavamo pensando io, David, gli autori, Carramone, come lo ricordiamo questo grande maestro per tutti noi che è stato Zavoli, è arrivato il nostro direttore di rete e ci ha detto una cosa, una sola cosa, che dia la dimensione e lo spessore, una sola cosa, per ricordare Zavoli, il suo meraviglioso coccodrillo necrologio dedicato a Tenco. Allora salutiamo tutti Grazie e agli ospiti. chiudiamo con questa perla, restate inchiodati ancora una volta perché merita. Luigi Tenco, un cantante autore di 29 anni, è uscito drammaticamente dalla scena perché le giurie del 17° Festival di Sanremo avevano escluso la sua canzone. Il festival si sente dire in lutto. Ciò non gli impedirà tuttavia di portare avanti fino al traguardo di sabato una macchina che per gli interessi che la muovono evidentemente non può fermarsi. Possiamo noi però soffermarci un attimo sullo sconcertante episodio. Un tempo l'artista incompreso, o comunque sopraffatto dall'incapacità di sopravvivere alle sue mortificazioni, lasciava ai suoi giudici, o se proprio si vuole ai suoi giustizieri, un anonimo brandello di sé, un nome sconosciuto, un'opera inedita o quasi, uno sfinimento cominciato chissà quando. Ieri sera invece 22 milioni di persone hanno assistito inconsapevolmente al prologo di questo dramma assurdo. Ieri sera 22 milioni di persone non sono stati capaci di dare a Luigi Tenco il senso di una vita già largamente conquistata rispetto a quella comune, né fargli sentire d'essere in debito, anziché in credito, con un mondo che lusinga tutti i giorni e tutti i giorni abbondantemente ripaga il talento di questi giovani cantanti. Luigi Tenco, l'avrete notato ieri sera, cantava ad occhi chiusi come in preda ad una specie di allucinato rapimento. Quasi avvertisse l'inutilità di un confronto tra la sua chiusa, amarissima protesta e quell'irresistibile dovere d'essere vivi nella vicenda di tutti i giorni, sia pure con le pene appunto di tutti i giorni. In una società che vuole tutto molto rapidamente e che dà tutto molto rapidamente, si è forse perduto il gusto di rinnovarsi dentro la lotta, si è smarrita la fiducia in una perfezione graduale, possibile, concreta, si è abbandonata la forza ma anche la dolcezza di fare ciascuno la nostra parte. Ora, con tutta la doverosa pietà che dobbiamo a questo sfortunato ragazzo, vorremmo tuttavia ricordare un verso di Giuseppe Ungaretti. La morte, ha scritto un poeta molto più povero, e non sto a dirvi quanto più grande, di tutti i parolieri del mondo delle canzonette, la morte, ha detto Ungaretti, si sconta vivendo. Buonasera, a A domani, domani. puntata lunga.